Si sono svolti questa mattina nella Chiesa Madre i funerali di Armando Savarino, ex sindaco di Ravanusa per diversi mandati ed ex direttore sanitario dell'ASP di Agrigento. Savarino aveva 78 anni ed era il padre del deputato regionale Giusi e del consigliere comunale di Ravanusa Pompeo. Lascia la moglie Graziella e un'altra figlia Lucia. Politico di estrazione democristiana, Savarino era considerato una sorta di istituzione nell'area del canicattinese. Ad esprimere cordoglio per la sua dipartita è stata in primis l'amministrazione comunale con il sindaco Carmelo D'Angelo, che tra le altre cose è stato battezzato proprio da Armando Savarino. Sì, sicuramente è un ex sindaco, ma soprattutto un politico che ha solcato la storia degli ultimi 30 anni, se non di più, della politica ravanusana, della politica provinciale e della politica regionale. Una figura storica per Ravanusa e una figura importante per il nostro territorio, un democristiano che tanto ha dato e tanto si è speso per questa terra. Savarino è stato anche un po' l'artefice di quello che è stato il primo centro-sinistra, accordo con Lauricella e con Giovanni D'Angelo, tre grandi della politica ravanusana. Sì, sono i protagonisti, D'Angelo e Savarino, della politica degli anni Ottanta e del compromesso storico che hanno contrastato il Partito Socialista di Lauricella, un altro che è stato protagonista non solo degli anni Ottanta ma del secondo cinquantennio del Novecento. Ma al di là delle contrapposizioni politiche erano dei personaggi che hanno dato sicuramente lustro a Ravanusa e che hanno lavorato incessantemente per questo territorio. Il sindaco ha proclamato il lutto cittadino per la giornata di oggi in concomitanza con i funerali ed ha autorizzato la Camera Ardente che a partire dalle 8.30 nella sala consiliare Lillo Gattuso del comune di Ravanusa ha ospitato tantissime persone che hanno voluto rendere l'ultimo saluto all'ex sindaco.